Parliamo di ex Ilva. Ieri sera l'incontro prima con i sindacati e poi con le associazioni di categoria legate all'indotto del ministro Urso. Ovviamente c'era il presidente di AIG Taranto Fabio Greco, noi ce l'abbiamo in diretta. Buongiorno, ben trovato. Salve, buongiorno a tutti. Dunque, sì, Greco, com'è andata ieri? C'è una maggiore tranquillità? I titoli di oggi, insomma, parlano di una schiarita. È effettivamente così? Vi sentite più tranquilli? Sinceramente non parlerei di schiarita, cioè è un po' complesso gestire questo discorso con una schiarita. Cioè, ieri abbiamo considerato un documento condiviso con tutte le altre associazioni e questo già è stato un passo importante che ha portato davanti al governo la coesione del territorio proprio davanti a questa schiarita. Però la schiarita avverrà nel momento in cui le aziende saranno ristorate, perché altrimenti non c'è nessuna schiarita, perché noi è un mese e mezzo che chiediamo la sospensione dei pagamenti, gli oneri finanziari e contributivi. Chiaramente il DURC, perché è la cosa più importante che si possa bloccare per far sì che le aziende possano attendere quel momento in cui i commissari che stanno lavorando, che oggi stanno a Milano, così hanno dichiarato, per la certificazione dei crediti, e dare subito a SACE, al gruppo SACE, di garantire la possibilità della cessione in prosoluto di quei crediti pregressi. E quindi attivare subito quel discorso dei 120 milioni. La schiarita si vede forse probabilmente rispetto alle manutenzioni che si faranno, perché ad oggi comunque sia siamo in una situazione molto bassa rispetto alle manutenzioni. Le aziende che sono state chiamate a intervenire sono chiamate per piccolissimi interventi, quindi non c'è una produzione ancora, manca il materiale, così come ho detto, perché se non arriva il materiale, le materie prime, non arrivano i soldi, 320 milioni arriveranno tra 40-50 giorni, è stato ribadito ancora per il prestito ponte. 150 milioni arriveranno nelle prossime ore, la prossima settimana, da parte di Ilva in AS per le manutenzioni. Per le manutenzioni, però comunque sia loro hanno tanti impegni commissari per pagare un po' tutto, quindi è chiaro che la cosa è molto complessa. Quindi voglio dire, dovremmo ancora attendere. Per attendere le aziende hanno bisogno però di certezze, perché metà maggio è arrivato, c'era bisogno di procedere con l'insinuazione al passivo, abbiamo bisogno di chiarire la posizione di IFIS. Stamattina sono stato invitato presso Mediocredito Centrale alle 11, mi sono incontrato con SACE, col gruppo SACE, che hanno dato la massima disponibilità nel procedere, ma chiaramente tutto questo solo dopo la certificazione dei crediti, che noi già come AIG facemmo richiesta il 19 febbraio. Quindi c'è ancora da aspettare. Come è finita? Cioè, ci sarà un ulteriore incontro a breve? Come siete rimasti? Nel programmatico che abbiamo inviato abbiamo chiesto anche l'attivazione subito dell'accordo quadro per la CIG delle 10 settimane, perché ancora non è partito. Il ministro chiaramente si è resa disponibile sia per la risposta per quanto riguarda la sospensione del DURC e sia per quanto riguarda proprio questo discorso che stavamo facendo. Quindi aspettiamo. Dopo Pasqua ha detto che saremo convocati per firmare questo accordo, quindi sicuramente poi ci sarà un ulteriore aggiornamento e chiaramente anche noi avremo un altro aggiornamento proprio nelle prossime ore, dopo che farò l'incontro con MCC, perché chiaramente c'è stato il discorso di deve rifare la delibera, perché è una delibera vecchia e non abbiamo bisogno per attivare l'articolo 1 dei finanziamenti che venga fatta subito. E oltre a questo serve sollecitare gli istituti bancari, quello che chiederò oggi a Mediocredito, un tavolo con degli istituti bancari che possono garantire poi quella quota parte di garanzia che dà il Mediocredito, per far sì che possano dargli poi i finanziamenti alle aziende del territorio. Chiarissimo. Solo così si riparte, se non ci sono questi punti parliamo di schiarita, parliamo di ripartenza, ma poi alla fine non c'è nulla e quindi stiamo sempre a parlare della stessa cosa.